Mamma. In un bacio di labbra è la prima dolce parola pronunciata a pochi mesi di vita. La prima persona che appare ai nostri occhi di neonato. Il primo sorriso che ci illumina il volto. Il primo sguardo dove affondiamo il nostro. Le prime mani che ci accarezzano con delicatezza. Il primo calore che sa avvolgerci come una soffice coperta che ci portiamo addosso per tutta la vita. La prima donna che impariamo a conoscere, con cui amiamo confidarci e consigliarci, di cui ci fidiamo ciecamente e nessuno ci appare migliore di lei. Si arriva poi all'età dell'adolescenza, l'età della ribellione, del so tutto io e del nessuno è più in gamba di me. La mamma diventa così la nemica da allontanare, i suoi rimproveri insopportabili e ingiusti, i nostri segreti troppo intimi per essere rivelati, i suoi consigli troppo pesanti da seguire. Ma in età matura si ritorna a lei con quell'affetto mai tramontato, solo celato dalla tipica presunzione giovanile. La mamma ridiventa confidente e consigliera, e nessuno è più indispensabile di lei. E quando la vediamo con la chioma ormai innevata, lenta nei movimenti, con il viso scavato da rughe sempre più profonde, con la memoria spesso traditrice, vorremmo tanto ritornare indietro con il tempo, farci di nuovo cullare dalle sue braccia, per sentirci protetti da tutto e da tutti. Ma ora siamo noi che dobbiamo proteggere lei, averne cura come un fiore che non ha perso mai la sua beltà. Stringerla forte per non farla sentire mai sola e assicurarle tutto il nostro eterno amore che non conosce limiti, ma sigilla un legame infinito che va oltre lo spazio, oltre il tempo. E un ti voglio bene, spesso non detto per pudore, è sicuramente la frase più bella che il suo cuore di mamma vorrebbe sentirsi dire dalla vita che ha generato.